Volete vedere la murale cinese ma non volete andare fino in Cina? Guarda quanti gatti. Prendilo veloce, no. Com'è chiuso? Quanto cazzo siete belle. Siamo o non siamo i più freschi del Montenegro? Ma se ti dicessi che potresti essere sia al mare, sia al lago e sia in montagna nello stesso momento, tu mi crederesti? Signori, buongiorno e bentornati in Montenegro, ma benvenuti a Kotor. Oggi continuiamo questa serie del mio viaggio in Montenegro, un paese completamente sconosciuto e soprattutto sottovalutato da parte di tutti, perché è piccolo, perché fa parte dei Balcani, perché è povero, ma ragazzi riserva delle sorprese che non avete idea. Andatevi a vedere il video di settimana scorsa se ve lo siete persi, nella città secondo me più bella del Montenegro, però senza nessuno spoiler oggi mettetevi già comodi perché sta per iniziare un super video, come avete sentito, in un posto davvero spettacolare. Oggi in breve vi auguro subito una buona visione. Ecco il nostro bus per Kotor, cosa ne pensi? Ragazzi, tra tutti i pullman quello più di merda è il nostro, però siamo abituati. Oltretutto qui la tassazione è del 21%, a differenza nostra che è del 23%. Beh, questo bus è stratipico ragazzi, perché i nostri pantaloni hanno cambiato completamente colore con questo tipico vetro del Montenegro. Prendete questi bus perché tutto local, tutto tipico. Comunque non potete fare i furbi qua perché controllano i biglietti molto bene, a differenza dell'Italia che non controllano niente. 1 hour later. Arrivati a Kotor ragazzi, questa è la station di Kotor, che domani mattina dovremo prendere il bus per un'altra città nel video di settimana prossima. Ma quanti video faccio? Quando vuoi andare al mare ma allo stesso tempo vuoi andare in montagna. Kotor è proprio una cittadina ancora più piccola di Budva, ma paradossalmente più visitata. Siamo proprio dentro una conca qua, dentro le montagne, siamo proprio sotto le montagne qua. Guardate proprio che bel panorama. Ma ragazzi, dove vi ho portato? Guarda, dove siamo qua? In the mountain but with the sea, with the beach. Pronti per il tuffo, ragazzi? Guarda il nostro bus di prima, stramarzo. Occhio dove camminate in Montenegro perché tipica buca che entra subito da qui della cittadella. Guarda, come nel Medioevo, come una volta che chi abita qua stende le cose, oppure quelli che abitano là. Boh. Tipico però. Senti che profumo che c'è già però. Buono, buono, inizia bene questa Kotor. A differenza di Budva, qui ci sono ostelli e hotel dentro la cittadella, cosa che a Budva non c'era. Si guadagna già un punto Kotor per questa acqua potabile in giro. Ci sono tipo 3-4 chiese dentro, tutto, tutto in questo stile pietresco, pietra, roccia, ovunque, mattonato, bello, molto bello. Tipico montenegrino perché l'abbiamo trovato a Podgorica, a Budva e anche qui a Kotor. È ancora più tipica, ancora più particolare di quella di Budva, ma ve la faccio vedere domani mattina. Adesso ci dobbiamo passare per forza, lasciamo giù i nostri backpacks in hotel o quel che sarà, direzione mare, perché qua faremo soltanto un giorno, tipo 27 ore. Oh, ma che bello è qua ragazzi, è bellissimo, è clamorosa questa città. Ma anche la qualità dell'acqua è stupenda, sai, io non mi immagino al mare. Esotico anche Kotor. Guarda quanti gatti. Buon pranzo amorini. Eccolo. Dopo mezz'ora di ritardo è arrivato il tipo ragazzi, ma questa qui è la nostra stanza pagata per una notte per 2 persone, 35 euro. Siamo arrivati e abbiamo lasciato giù gli zaini che non rivedremo più perché la proprietaria ce li fotte. Però adesso andiamo al mare. Eccoci in spiaggia ragazzi, indovinate come si chiama la spiaggia di Kotor? Kotor Beach, perché praticamente è l'unica ma che si estende lungo tutta quanta la costa. È a prima impressione un lago, ma in realtà è tutto quanto mare questo. Più che stare qui in città, a differenza di Budva, ci sono delle escursioni che si possono fare in barca, in kayak, che ti portano ovunque, che ti portano tutta questa baia di Kotor che si estende anche più avanti verso il mare e altre cittadine un po' più piccole di Kotor, e si possono vedere tantissime cose come delle cave, delle isolette, cioè ti da fare proprio un bel giro. Il problema è che costa un po'. La canoa. A few moments later. Ragazzi, che trappata stiamo facendo. Ragazzi, questa è la più grande minchiata che potevamo fare. Ragazzi, 7 euro a testa, un'ora e mezza, un'ora e 20. Cioè, quello che è. dove Quello che vogliamo. possiamo andare anche in Italia. Boh, dai, proviamo, dai, non l'ho mai fatto in vita mia, deve essere strafia come cosa. Vamos! Eccolo! Ragazzi, scusate se si vedrà un po' appannato, ma qui se la cam scivola in acqua è un casino perché siamo in mezzo al mare, l'acqua è profonda e devo metterla qua dentro che si appanna un po'. Però vabbè dai, godetevelo lo stesso, questo è proprio un marzo, è stile nostro questo, non ci interessano le cose fatte perfette. Abbiamo noleggiato un'ora, ma boh, penso che staremo 4 ore perché per fare tipo 100 metri ci abbiamo messo un quarto d'ora. Dai! Andiamo. Giri di qua, non sono io.
Oh, ma che esperienza è questa? È clamorosa, cioè ragazzi è proprio relax, perché adesso noi tra un po' ovviamente non faremo tanto giro perché il bello è stare in mezzo col panorama, tra un po' ci butteremo in mezzo al mare, in relax, a prendere il sole con tutto questo panorama intorno. Ragazzi, ci siamo persi. Ragazzi siamo arrivati in Grecia prima del previsto, no troppo spoiler, ma godetevi lo spoiler ragazzi, e noi ci godiamo questo panorama spettacolare al mare in montagna. Oh, dove ti ho portato? Peccato ragazzi che il sole va e viene, sennò sarebbe stato ancora più spettacolare, però dato che siamo due incapaci a fare sta roba, è ignorantissimo, io mi sto divertendo un casino. No, di là. Vai! No, Guarda che bello, Oceano, il Gabbiano sopra la croce. Questa oh! Fra. Prendilo veloce, no. Tu hai paura? Ma no, ma perché si bagna tutto? Quando è che cresci? Svegliati, non cadi niente. Guarda che modello ragazzi, guardate che modello. Dai, fai il serio, che palle. Dai, che cazzo fai? Rema di là. Dove? Quanto forte sono, guarda che stecca. Ragazzi, esperienza, allora parto io, secondo me è top perché per me è stato divertentissimo in quanto siamo due incapaci e qualcuno danneggiava la canoa, non so chi, però non ero io. A me vi basta che nei commenti scrivete un altro youtuber che va in canoa in Montenegro. Non so, scrivete, ma tanto non scriverete niente perché sono solo io qua. Acqua riva mica tanto pulittina, però là in mezzo era veramente fantastica. I tuoi follower, che sono anche i miei, vogliono che ti butti. Caro lasciare a casa le scarpe da scoglio, go caro. L'acqua di Budua è molto meglio quelle spiagge là. Questa invece è clamorosa. È un po' più come un lago, però non è un lago, è il mare che fa l'insenatura. Guardate che a inizio spiaggia dove abbiamo preso le canoe, guardate che è molto più pulita qua l'acqua rispetto a là. Strano perché qua siamo più attaccati al porto. Stamattina era leggermente anche più sporca, quindi vuol dire che è tipo passato uno di quei trichecchi giganti che pulisce le acque. Guarda, c'è un calzino là sotto, guarda. Siamo o non siamo i più freschi del Montenegro? Non lo vedremo per un bel po' il sole oggi pomeriggio. A few moments later. Ragazzi, sta piovendo, attenzione, come da pronostico. C'è qualche goccia di pioggia che abbiamo appena sentito. Ma che bel sole che c'è, mamma mia. Mai più ragazzi. 1 hour later. Ragazzi, lo stesso giorno abbiamo preso sonno, è venuto fuori il sole. Se voi siete da soli in spiaggia, c'è nuvoloso, addormentatevi un'oretta, uscirà il sole quando vi svegliate 4-5. Eccoli ragazzi, è pieno. È anche pieno di uccelli però intorno a te. Ragazzi, non so se vedete, ma guardate quella roba che c'è in alto. Sembra o non sembra la muraglia cinese? Guarda che roba. Dovete sapere infatti che tra il 1420 e il 1797 Kotor, che il nome italianizzato è Cattaro, apparteneva alla Repubblica di Venezia. E l'influenza veneta è ancora visibile nelle architetture della città, anche perché loro stessi chiamano e scrivono il nome della propria città Cattaro. Oltretutto la cinta muraglia che circonda questa città è nella lista dei patrimoni dell'UNESCO e proprio qui è stata rilevante da un punto di vista storico la presenza di una comunità di dalmati italiani, tant'è che la zona durante il periodo sotto la Repubblica di Venezia era chiamata Albania Veneta, proprio per la vicinanza all'Albania. Oltretutto Cattaro è stato un importante centro di commercio per la sua posizione ottimale, che aveva uno sbocco importantissimo sul mare, perché trovandosi praticamente in Stabusa, in questa insenatura che a prima impressione sembra un lago, poteva commerciare benissimo con il mare ma anche con i paesi alle proprie spalle che venivano dalle montagne. Marinaio Diego all'opera. Com'è stata questa esperienza da piccolo marinaio? Ragazzi, lo faccio da quando sono nato. Per quanto riguarda il turismo invece, Kotor è una città molto piccola. A Budva ci vai per fare la solita tipica vacanza al mare di 2-3 giorni, mentre per quanto riguarda qui a Kotor c'è un turismo più o meno giornaliero, basato sulle persone che vengono qui in giornata, e tantissime vengono anche da Dubrovnik. Qui potete esplorare il centro città, ovvero la vecchia cittadella, salire sulle mura in alta montagna, ammirare Kotor dall'alto, e non possono mancare le attività acquatiche per farvi circondare da questo incantevole panorama. Secondo me 3 giorni qui sono l'ideale, perché uno, ti puoi concentrare sulla muraglia e sul centro. Il secondo, puoi fare una gita in barca, che sia comunque la barca che ti porta fino al mare, fino alla Blue Cave, oppure delle altre città vicine. C'è anche la zipline tra le montagne che potete fare. Il terzo giorno puoi prenderlo rilassante qua al mare, fare un'altra escursione in kayak e stare bello tranquillo. 6.5 hours later. Una Kotor esotica. Faccio un appello adesso ragazze, anzi non è un appello, è solo una considerazione. Le ragazze dei paesi dell'est, quanto cazzo siete belle, ma qui poi Montenegro e Albania, cioè io sono rimasto sconvolto. Andate oltre l'essere fighe, siete bellissime porca troia, perché non c'è solo essere figa o essere brutta. Per me
figa è una cosa e bella è una cosa. Cioè voi siete fighe, ma siete anche bellissime, cazzo. Cioè Pieno di figa, ragazzi. cioè, questo devo dirlo perché è importante far notare questa cosa qua. E voglio essere sincero a dirla. Questi paesi sono più poveri rispetto all'Italia e le ragazze sono anche più semplici e più umili. Cioè veramente io sono assuefatto dalla vostra bellezza. Siete qua per me. Ma non so se vedete, comunque si vedono anche tutte quante le lucette arancioni sulla montagna. È tutta quanta quella specie di muraglia lì. Ciao bel micetto, ciao Murino. Ma quando sarebbe carino avere una casa qui in centro, proprio nella cittadella storica di Kotor. Vale lo stesso per Budva. Comunque ho preso un gelatino, ragazzi, 2 euro cheesecake, è veramente buonissimo. Non lo compravo da anni, forse ero minorenne l'ultima volta che l'ho preso. Ci sta veramente, mi invogliono molto. È pieno di gelati qui in centro a Kotor. Diretto fatto, ci vediamo domani. Signori, buongiorno dalle nostre ultime ore a Kotor e soprattutto ultime ore di sole a Kotor. Purtroppo non riusciamo a salire sopra alla grande muraglia, alla fortezza, sia per questioni di tempo sia perché ci vuole ancora più tempo delle questioni di tempo. Ovviamente bisogna pagare per salire, non puoi andare su in autonomia. C'è comunque una terrazza panoramica su che si può vedere tutta quanta Kotor benissimo. Novità di oggi, passano anche le crociere che si fermano e ripartono oppure partono proprio direttamente da là. Ecco perché c'è tutta sta gente oggi, oltre a essere sabato. Cioè guardate quanti gruppi turisti. A Budva non c'era tutta sta gente, ragazzi, era vuoto in confronto a qua. Non so se rendo quanta gente c'è. Via di fianco le mura della cittadella, piena di frutta, verdura, pansetta, fiori, ma anche tanta altra roba da mangiare, ragazzi. Tutto tipico, tutto local, pieno di gente, tipo una specie di mercato qua. Si può anche salire lì sopra dove ci sono quelle persone e salire sopra, eccolo là. Adesso noi ci andremo, ma non so come. Eccolo qua, ragazzi, fortezza di Kotor, subito all'entrata della city, scale upstairs. Com'è chiuso? No, non è vero. Speriamo sia quella buona perché è già la seconda volta che troviamo chiuso, se no. Puttana, che odore di piscio c'è in questa torretta. Salendo da là potete percorrere tutta la fortezza, la terrazza di tutta quanta la città, ragazzi. Per scendere, ragazzi, dove c'è la chiesa, lì giù, oppure salite da qua e scendete da dove siamo entrati noi. E si sbuca qua, ragazzi, acqua potabile, fresca, ottimo punto a favore del Montenegro, l'acqua potabile, ragazzi. Comunque dopo 4-5 giorni in Montenegro abbiamo realizzato che non abbiamo trovato nessun italiano oltre a noi e mi sa che proprio siamo gli unici italiani qui in Montenegro. Pensate che nel censimento del 2011 gli italiani residenti in Montenegro erano solo 135. Adesso sinceramente non lo so, però penso che guardandomi intorno non si sia alzato più di tanto il numero degli italiani qua. Agosto, quando la maggior parte degli italiani erano nelle ferie, può essere che vengano qua. Comunque i negozi sono veramente strabelli, piccolini, molto colorati, stile bazar, e c'è anche tantissima gente araba, non lo so, ma sicuramente musulmana. Ne abbiamo trovata veramente tanta e questo mi fa collegare, insomma, bazar, mondo musulmano, mondo arabo, che è una cosa che va sempre a braccetto. Quindi dato che comunque nei paesi qui dei Balcani c'è comunque una parte musulmana di persone, mi piace venire qua in questi posti. Esperienza in Montenegro per me veramente top. Allora abbiamo dato 7 all'8 a Budva. A Kotor io gli do un 7 più, perché semplicemente l'acqua a Budva è abbastanza meglio. Diciamo ci sono più spiagge, ci sono più posti dove andare in acqua. Qui è vero che puoi fare più sport, il panorama è migliore, però la qualità dell'acqua a Budva è migliore. Però qui la cittadella mi è piaciuta di più rispetto a Budva. Una bella città, leggermente più cara rispetto a Budva, però fatto sta che sono state 2 città che mi sono piaciute veramente tanto. Sorry. Ragazzi, non fate le crociere perché vi ritrovate intasati, pieni di persone non della vostra età ma più grandi. Fate viaggi avventurosi come li faccio io, immergetevi nel marciume e non nel lusso e divertitevi. Da Kotor, piena di turisti, è tutto. Ci vediamo martedì prossimo come sempre alle 19 per un nuovo video e come sempre un saluto, baci, abbracci e spuaci. Ciao!